Era un normal mercoledì di maggio a Milano. Il cielo era sereno, con che la luce particolare ci illumina I palazzi del centro storico rendendoli ancora più belli. Avevo preparato il mio espresso, dato da mangiare al nostro can, Dante, e stavo per mettermi alla scrivania nel mio piccolo studio per rivedere alcuni rapporti della mia azienda di consulenza. Fu in quel momento che il cellulare vibrò sul tavolo della cucina. Era un messaggio di Clara, mia moglie, che si trovava a Roma perché la che mi aveva detto essere una conferenza di lavoro. Apri il messaggio senza fretta, ma le prime parole mi gelarono il sangue nel ven, voglio il divorzio. Rimasi immobile, con lo sguardo fisso sullo schermo, chiedendomi se fosse uno scherzo di cattivo gusto. Continuai a leggere, cercando di capire se fosse reale. Ho trovato qualcuno che mi rendava felice. Il resto del messaggio era un miscuglio di giustificazioni fredde decisioni unilaterali che Clara aveva già preso senza consultarmi. Clara aveva trasferito tutti I nostri risparmi, inclusi quelli per la pensione, su un conto privato, lasciandomi solo l'appartamento, non per generosità, ma per disinteresse. Puoi tenerti la casa, non mi serve più, aveva scritto con una freddezza che non lo avevo mai conosciuto nei nostri 12 anni di matrimonio. Mi sedetti lentamente sulla sedia della cucina, ancora calda del sol che entrava dalla finestra. Le mani mi tremavano mentre posavo il telefono sul tavolo. Fiori, la vita di Via Brera continuava come sempre, turisti che passeggiavano, I camerieri del bar o l'angolo che preparavano I tavolini per il pranzo, il vecchio signor Bianchi che portava a spasso il suo barboncino. La normalità del mondo esterno contrastava brutalmente con il terremoto che stava devastando la mia vita. Provai a rispondere, cancellando diverse volte quello che scrivevo. Volvo urlar, accusarla, chieder spiegazioni. Ma alla fine, scrissi solo, spero che tu sia felice. Era tutto se io che riuscivo a esprimere in quel momento in cui il mio mondo stava silenziosamente crollando. Mi alzai meccanicamente e mi avvicinai alla finestra. Da lì potevo vedere il campanile di San Marco appeso di cielo. Quante volte Clara e io avevamo ammirato quel panorama, sorseggiando un bicchiere di Barolo la sera? Quante promesse eravamo scambiati guardando le luci della città accendersi una dopo l'altra? Tentai di chiamarla, ma il telefono risultava spento. Provai a scriverla un email, ma le parole sembravano vuote, inadeguate. Come si può riassumere in poche righe il dolore di un tradimento così profondo? Come si può chiedere spiegazioni a chi agia deciso che la tua vita insieme non val nemmeno un addio faccia a faccia. La sera arrivò senza che me ne accorgessi. Non avevo mangiato nulla tutto il giorno. Dante mi guardava preoccupato, sentendo che qualcosa non andava. Lo accarezzai distrattamente, grato per la sua presenza silenziosa. Almeno lui era rimasto. Apri una bottiglia di grappa che tenevamo per le occasioni speciali. Ironia della sorte, che la bottiglia l'avevamo comprata insieme durant una vacanza in Trentino, promettendosi di aprirla per festeggiare qualcosa di importante. Ecco, pensai amaramente, la fin del nostro matrimonio era certamente qualcosa di importante. Il primo sorso bruciò in gola, ma il secondo fu più facile. Al terzo, le lacrime che avevo trattenuto tutto il giorno cominciarono a scorrere. Non piangevo di rabbia, ma di stanchezza. Di quel tipo di esaurimento che viene quando realizzi che tutto sei io in cui credevi era costruito su una sabbia. Che la notte dormi sul divano, incapace di entrare nella camera da letto che avevo condiviso con Clara. L'appartamento, che fino a quel giorno mi era sembrato accogliente familiar, ora appariva come un museo di ricordi che facevano mal. Ogni angolo, ogni oggetto raccontava una storia che ora sapeva di menzogna. Prima di addormentarmi, gardai ancora una volta il messaggio di Clara, come se rileggendolo potessi trovare un indizio, una spiegazione che mi era sfuggita. Ma le parole erano sempre le stesse, taglienti come lame. E io ero sempre più solo. I giorni seguenti passarono in una nebbia confusa. L'appartamento, un tempo vivace pieno di vita, ora sembrava un guscio vuoto. Il silenzio era interrotto solo dal ticchettio dell'orologio in cucina o dei passi occasionali dei vicini del piano di sopra. Quel silenzio sembrava quasi deridere l'assenza improvvisa di Clara, come se l'edificio stesso sapesse qualcosa che io non avevo capito. Per anni,
Quels stans erano stati il palcoscenico della nostra vita insieme, discussioni access sulla politica italiana durante la cena, risate davanti a calcio commedia in TV, progetti sussurrati nell'oscurità della camera da letto. Ora sera solo eco. Io? La mattina dopo il messaggio, chiamé Francesco, il direttore della nostra filiale del Banco di Napoli, solo per confermar se io ce già sapevo. Clara aveva svuotato ogni conto, persino quello che tenevamo per le emergenze. Non era rimasto nemmeno un centesimo nei conti congiunti. Il nodo alla gola si strinse ancora di più quando Francesco, con voce imbarazzata, mi confermò che tutto era stato fatto legalmente. Dopo tutto, Clara aveva la firma su tutti i conti. Mi dispiace, signor Ricci, disse Francesco con tono compassionevole. Posso offrire un appartamento con il nostro consulente finanziario per discutere delle opzioni disponibili? Rifiutai gentilmente. Cosa sarà da discutere? Nonostante avessimo lavorato insieme in molti progetti di consulenza, tutto il denaro per la pensione era intestato a Clara, una decisione presa anni fa perché la che allora sembrava una efficienza fiscale. Una scelta che ora sembrava una trappola ben congegnata. Guardai fuori dalla finestra verso Piazza Navona, dove i turisti si affollavano attorno alla fontana dei Quattro Fiumi, ignari del dramma che si stava consumando nell'appartamento al quinto piano. Mi sentivo come se fossi diventato invisibile, come se la mia vita fosse stata cancellata con un colpo di spugna. Tentai di distrarmi con il lavoro. Apri e computai e cercai di concentrarmi su una proposta per un cliente di Torino. Ma le parole sullo schermo sembravano nuotare davanti ai miei occhi. Tutto se io che avevo costruito sembrava essere crollato in poche ore. Mi sentivo vecchio, tradito e, soprattutto, impotente. Per la prima volta in anni, Chiansi. Non di rabbia, ma di esorimento. Di quel tipo di stanchezza che penetra nell'ossa o rende ogni movimento un atto di volontà. Chiansi seduto alla scrivania dove avevo lavorato per innumerevoli, costruendo una carriera che ora sembrava priva di significato. La sera, donc mi fissava con i suoi occhi marroni, confuso dal mio comportamento e dall'assenza di Clara. Lo portai a fare una lunga passeggiata lungo il Tever, lasciando che l'aria fresca della sera romana mischiaris la mente. Gli anziani giocavano a box nei giardini pubblici, le copi passeggiavano mano nella mano, i bambini correvano un secondosi. La vita normale di qui non faceva più parte. Al rientro, trovai una lettera nella cassetta della posta. Era dell'avvocato di Clara, che mi informava formalmente che avrebbe avviato le pratiche per il divorzio. La lettera era fredda, professionale, come se stessimo discutendo della chiusura di un contratto commerciale non della fin di 12 anni insieme. Che la notte non riuscì a dormire. Rimasi sdraiato sul letto, fissando il soffitto, ripercorrendo mentalmente gli ultimi mesi del nostro matrimonio. S'erano stati segnali che avevo ignorato? Momenti in cui avrei potuto far qualcosa di diverso? La distanza crescente era nuova, che avevo attribuito allo stress del lavoro, era in realtà il preludio a questo tradimento. Mi alzai all'alba e mi preparai un caffè. La routine quotidiana sembrava stranamente confortante nella sua banalità. Mentre sorseggiavo il caffè sulla terrazza, guardando il sol nascente illuminare i tetti di Roma, presi una decisione. Non potevo rimanere in quell'appartamento, circondato dei fantasmi del passato. Avevo bisogno di aria, di spazio, di qualcosa che non mi ricordasse costantemente se io che avevo perso. Presi il telefono e chiamai mia sorella Lucia, che viveva a Firenze. Le raccontai tutto, la voce che si inclinava ogni tanto nonostante i miei sforzi per mantenerla ferma. Lucia ascoltò in silenzio, poi disse semplicemente, vieni qui, Marco. Resta quanto vuoi. Che la semplice offerta di aiuto mi fece crollare di nuovo. Avevo dimenticato che non ero completamente solo. Che c'erano persone che si preoccupavano per me, anche in quel momento di disperazione mi ero sentito abbandonato da tutti. Grazie, riuscì a dire. Arriverò domani. Dopo aver riattaccato, iniziai a fare la valigia. Non presi molto, alcuni vestiti, il computai, documenti importanti. Il resto poteva aspettare. Mentre riempivo la valigia, mi resi conto che in realtà stavo impacchettando più della mia roba. Stavo impacchettando la mia vecchia vita, preparandomi a lasciarla alle spalle. Prima di uscire,
diedi un ultima occhiata o l'appartamento. Mi colpi canto s'embrasse a diverso senza la presenza di Clara, come se le ave sportato via con se non solo i nostri risparmi, ma anche l'anima del luogo. Chiusi la porta dietro di me, non sapendo quando se sarà tornato. Arrivé a Firenze nel primo pomeriggio. Lucia mi aspettava alla stazione di Santa Maria Novella, con quel suo sorriso caloroso che non era cambiato da quando eravamo bambini a Perugia. Mi abbraccio forte, senza dir nulla, e in quel momento mi resi conto di quanto avessi bisogno di quel contatto umano, di che la connessione semplice sincera. Hai una faxia terribile, disse infine, mentre si dirigevamo verso la sua macchina. Ma si penseremo noi a rimetterti in sesto. Il noi includeva il marito di Lucia, Paolo, e i loro due figli adolescenti, Nina e Lorenzo. Mi avevano preparato la camera degli ospiti, e che la sera mangiamo tutti insieme in giardino, sotto il pergolato di Glycine. Parlarono poco della mia situazione, limitandosi a dirmi che ero il benvenuto per tutto il tempo necessario. Aves, discutemo del normali questioni familiari, la scuola dei ragazzi, il nuovo progetto di Paolo all'università, il libro che Lucia stava traducendo. Che la normalità fu come un balsamo per il mio spirito ferito. I giorni passavano lentamente. Rimanevo per elo più in casa, aiutando Lucia con le faxant domestiche o seduto in giardino allegher. Di notte, quando tutti dormivano, rimanevo sveglio a rimuginar, a ripensar a cosa fosse andato storto, a come non avessi visto arrivar il tradimento di Clara. Dopo una settimana, Lucia mi disse gentiment ma fermament che dovevo uscire, prender un po' d'aria, ricominciare a vivere. Ve a far una passeggiata in centro, suggeri. Visita un museo. Fai qualcosa di diverso dallo star seduto che a torturarti. Così, quel pomeriggio, mi ritrovai a vagar per le strade di Firenze senza una meta precisa. Era una giornata di giugno perfetta, né troppo calda né troppo fresca. I turisti affollavano Piazza della Signoria e gli Uffizi, ma quando mi allontanai dei percorsi più battuti, trovevi tranquille, piccole piazze ombraggiate, angoli di pace in mezzo al caos della città. Fu durante questa passeggiata senza meta che entrai in un piccolo caffè letterario in una traversa di via Tornabuoni. Il caffè degli artisti era un posto che frequentavo regolarmente durante i miei anni universitari a Firenze, prima di trasferirmi a Roma. L'interno era rimasto sorprendentemente simile, scaffali pieni di libri, tavolini di legno scuro, l'odore di caffè e carta vecchia che si mescolavano nell'aria. Mi sedetti in un angolo e ordinai un espresso, cercando di trovare un filo di normalità in quel gesto quotidiano. Mentre aspettavo, osservai altri clienti, una coppia di anziani che discuteva sottovoce su un libro, un gruppo di studenti che prendeva appunti, un uomo di mesa e che scriveva al computer. Fu allora che lo vidi, Raphael. Non lo riconobbi subito. Erano passati più di 15 anni dall'ultima volta che ci eravamo visti, ai tempi dell'università. Era seduto al balcone, sfogliando distrattamente un giornale. I capelli erano più brizzolati, il viso più segnato, ma gli occhi erano gli stessi, vivaci, intelligenti, curiosi. Esité. Non ero sicuro di voler parlare con qualcuno del mio passato, di dover spiegar cosa stava succedendo nella mia vita. Ma prima che potessi decidere, Raphael alzò lo sguardo e i nostri occhi si incontrarono. Lo vidi aggrottar la fronte per un attimo, poi il suo viso si illuminò in un sorriso di riconoscimento. Marco? Marco Ricci? Si alzò e si avvicinò al mio tavolo. Non si posso credere. Quanto tempo è passato? Mi alzai a mia volta, sorpreso da quanto fosse confortante vedere un volto familiare. Raphael. Sì, sono proprio io. Devono essere 15 anni. Si stringemo la mano, poi Raphael si sedette al mio tavolo senza aspettare l'invito. Cosa ti porta a Firenze? L'ultima volta che ho sentito di te, eri a Roma, faceli il consulente o qualcosa del genere. Sono in visita da mia sorella, risposi vagamente. Non ero pronto a raccontar tutta la storia. Ma Raphael, sempre perspicace, notò qualcosa nel mio tono o nella mia espressione. Il suo sorriso si attenuò leggermente. Tutto bene? Forse fu il tono sincero della domanda, o forse era semplicemente il momento giusto, ma improvvisamente senti il bisogno di parlare, di condividere il peso che portavo da giorni.
Dopo alcuni minuti di conversazione esitante, vi racconte tutto, il divorzio, il denaro, il tradimento. Rafael ascoltò in silenzio, con la pazienza dici ha vissuto abbastanza per saper che a volte la cosa miglior che si può fare è semplicemente ascoltar. Quando finì di parlar, Rafael rimase in silenzio per un momento. Poi mi raccontò che anche lui aveva attraversato un divorzio burrascoso anni prima. Non voglio romanticizzar, dis, ma il dolor passa, anche se sembra impossibile ora. Se io che rimane l'apprendimento, l'esperienza. Mi raccontò come si era ripreso, come aveva ricostruito la sua vita. Ora lavorava come consulente per startup tecnologiche, viaggiava molto tra Milano e Firenze, viveva una vita diversa da quella che aveva immaginato, ma comunque soddisfacente. Ascolta, dis infine, sto lavorando a un progetto di ristrutturazione per alcune imprese in difficoltà. Potrebbe interessarti? Non è un'offerta di lavoro vera o propria, almeno non ancora, ma potrebbe essere un modo per tenerti occupato, per concentrarti su qualcosa di diverso. Lo guardai, sentendo per la prima volta in giorni una scintilla di speranza. Non era solo l'offerta di lavoro in sé, ma il fatto che qualcuno credesse ancora nel mio valore professionale, che vedesse in me qualcosa oltre l'uomo tradito o abbandonato. Si penserò, risposi, sorpreso dalla mia stessa esitazione. Una parte di me voleva aggrapparsi a questa opportunità con tutte le forze, mentre un'altra era paralizzata dalla paura di fallir di nuovo, di fidarsi di nuovo. Rafael sorrise, come se capisse perfettamente. Nessuna fretta. Ecco il mio numero. Scris su un tovagliolo e me lo passo. Chiamami quando ti senti pronto. O anche solo per un caffè o una chiacchierata. A volte, e tutto se io di cui abbiamo bisogno. Uscimo insieme dal caffè, mentre camminavamo verso Piazza della Repubblica, sentì un peso solvarsi dal mie spalle. Non era scomparso del tutto, ma sembrava più gestibile, meno opprimante. L'incontro con Rafael era stato come trovare una boccata d'aria fresca dopo essere stato sotto troppo a lungo. Una settimana dopo il nostro incontro al caffè degli artisti, chiamai Rafael. La mia voce era ancora esitante, ma dentro di me sapevo che dovevo far qualcosa, qualsiasi cosa, per non sprofondare ulteriormente. Fissamo un appuntamento per parlar del progetto che mi aveva accennato. Si incontramo in un piccolo ufficio nel quartier di San Frediano. Rafael mi spiegò i dettagli, stava lavorando con diverse piccole aziende toscane in difficoltà dopo la recente crisi economica. Il mio compito sarebbe stato analizzare i loro bilanci e proporre strategie di ristrutturazione. Non era il lavoro più excitante del mondo, ma in quel momento rappresentava esattamente se io di cui avevo bisogno, numeri, fatti, problemi concreti da risolvere. Iniziai il lunedì successivo. I primi giorni furono difficili. La concentrazione andava e veniva, la mente tornava ossessivamente a Clara, al tradimento, i soldi persi. Seduto alla scrivania che Rafael mi aveva assegnato, mi ritrovavo a fissare lo schermo del computer senza vedere davvero i numeri e i grafici. Ma gradualmente, ora dopo ora, giorno dopo giorno, i problemi dell'azienda iniziarono ad assorbire la mia attenzione. C'era qualcosa di stranamente terapeutico nell'immergersi nei problemi degli altri. Un pastificio artigianale con un problema di liquidità. Un piccolo produttore di vino biologico al prezzo con costi di distribuzione insostenibili. Una bottega di ceramica di Montlupo fiorentino che faticava a trovare nuovi mercati. I loro problemi erano tangibili, risolvibili, a differenza del caos emotivo che mi portavo dentro. Dopo 2 settimane, presentai a Rafael le mie prime analisi. Mi aspettavo una reazione tiepida, considerando lo stato mentale in cui avevo lavorato. Invece, rimase colpito. Questo è esattamente se io di cui avevano bisogno, dis, sfogliando i miei rapporti. Hai un talento naturale per vedere oltre i numeri, per capire il quadro generale. Quel semplice complimento professionale fece più per la mia autostima di qualsiasi cosa avessi sperimentato nell'ultima settimana. Mi ricordo che ero ancora io, che avevo ancora valore, competenze, qualcosa da offrire al mondo. Nel frattempo, la vita a casa di Lucia aveva trovato un suo ritmo. La mattina facevo colazione con le ragazzi prima che andassero a scuola. La sera aiutavo Lorenzo con i compiti di matematica o guardavo Nina esercitarsi con il violoncello.
Piccoli momenti di normalità c'è gradualmente ricucivano il tessuto lasrato della mia vita. Un giorno, circa un mese dopo il mio arrivo a Firenze, Lucia mi consegnò un mazzo di chiavi. C'è se questo accent grave, chiesi. Le chiavi di un appartamento, rispose. E Piccolo, inoltrarno, ma in una bella zona. Un collega di Paolo e lo affitta a breve termine. Ha detto che può prenderlo per qualche mese, fino a quando non decidi cosa fare. La gardai sorpreso. Non avevo ancora pensato seriamente al futuro, a dove avrei vissuto, a come avrei riorganizzato la mia vita. Non devi decidere subito agians, vedendo la mia esitazione. Ma pensassi. Ti farebbe bene avere un tuo spazio. Che la sarà, dopo cena, andai a vedere l'appartamento. Era al secondo piano di un vecchio palazzo in via dei Serragli, con finestre davano su un piccolo cortile interno. Un monolocale con un angolo cottura, un divano letto, una scrivania sotto la finestra. Semplice, essenziale, ma stranamente accogliente. Mentre stavo lì, in piedi in mezzo alla stanza vuota, mi resi conto che era la prima volta in settimana che pensavo al futuro. Non al passato, non a Clara, non a se io che avevo perso, ma a se io che poteva essere. Mi trasferì du giorni dopo. Lucia mi aiutò a sistemare le poche cose che avevo portato da Roma e mi regalò alcune pentole, piatti e bicchieri. Un piccolo kit di sopravvivenza scherzo. Le primo noti da solo furono difficili. Il silenzio dell'appartamento era diverso da quello della casa di Lucia, più profondo, più intimo. Mi ritrovai a parlare ad alta voce, solo per sentir qualcosa oltre il battito del mio cuore. Ma col tempo, quel silenzio diventò un alleato, uno spazio in cui potevo finalmente ascoltare i miei pensieri senza il filtro del dolore e della rabbia. Commenciai a cucinare per me stesso, qualcosa che non avevo mai fatto regolarmente. Niente elaborato, una pasta con pomodoro e basilico, una insalata con del tonno, una frittata con verdure. Ma c'era qualcosa di profondamente soddisfacente nel nutrirmi con cibi che avevo preparato io stesso. Comprai del piante per il davanzal, basilico, rosmarino, un piccolo limone in vaso. Lo annaffiavo ogni mattina, osservando il crescere giorno dopo giorno. Un piccolo ritual che mi ancora al presente. Le sorat lo passavo leggendo i libri che avevo sempre rimandato, ascoltando vecchi dischi di jazz che avevo riscoperto in un negozio di vinili usati in piazza Santo Spirito, scrivendo a partir riflessioni su un quaderno che tenevo sulla scrivania. Il lavoro con Rafael procedeva bene. Il progetto iniziale si era ampliato, ora mi occupavo anche di formare i proprietari del piccolo azienda su principi base di gestione finanziaria. Insegnare mi dava una soddisfazione inaspettata, vedevo nei loro occhi la stessa scintilla che avevo provato io quando avevo iniziato a riprendere il controllo della mia vita. Un sabato mattina, mi svegliai e mi accorsi che non avevo pensato a Clara per un intero giorno. Non era stata la prima cosa nella mia mente al risveglio, né l'ultima prima di addormentarmi. Mi resi conto che il dolore, che una volta sembrava impossibile da sopportare, ora era solo un eco lontano. Non era scomparso del tutto, ma aveva perso il suo potere di paralizzarmi. Per la prima volta in mesi, mi senti davvero vivo. Erano passati quasi 3 mesi da quando avevo ricevuto quel messaggio che aveva cambiato la mia vita. L'estate fiorentina era al suo apice, con giornate lunghe a fosse che rendevano l'aria della cittadinanza immobile. Avevo preso l'abitudine di alzarmi presto, quando le strade erano ancora relativamente fraîche, per fare una passeggiata lungo l'Arno prima di andare al lavoro. Fu durante una di queste mattine che il telefono schiò. Guardai lo schermo e senti il cuore saltare un battito, era Clara. Per un momento, considerai di non rispondere. Cosa poteva voler dopo tutto questo tempo? Dopo il silenzio, dopo avermi lasciato senza nemmeno una spiegazione faccia a faccia. Ma la curiosità ebbe la meglio. Pronto? La mia voce suonava più calma di quanto mi sentissi realmente. Marco, sono io. La voce di Clara, una volta così sicura e decisa, ora sembrava esitante, quasi fragile. Sono a Firenze. Ho saputo che sei chi. Possiamo vedersi? Devo parlarti. Rimasi in silenzio per alcuni secondi, cercando di decifrare i miei sentimenti. Non era rabbia che la che provavo, né desiderio di vendetta.
era piuttosto una sorta di distaccata curiosità, come se stessi osservando una scena in un film che una volta mi aveva ferito profondamente, ma che ora potevo guardar con una certa distanza emotiva. Per quel motivo, chiesi infine. Devo spiegarti del cause. Ti devo del spiegazioni. Sarà una nota di disperazione nella sua voce che non lo avevo mai sentito prima. Acconsenti a incontrarla, più per chiudere definitivamente quel capitolo che peraltro. Si demo appuntamento al caffè Rivoire in Piazza della Signoria, un luogo pubblico dove mi sarei sentito più a mio agio. Arrivé deliberatamente in ritardo, un piccolo atto di ribellione contro ogni in cui mi ero sempre adattato e sua orari. La vidi seduta a un tavolino all'esterno, che guardava nervosamente l'orologio. Aveva i capelli più corti di come li ricordavo, e indossava un semplice abito estivo che non riconoscevo. Sembrava più magra, con occhi evidenti che il trucco non riusciva completamente a nascondere. Quando mi vide, si alzò a metà, poi si risdetta incerta. Mi sedetti di fronte a lei, mantenendo una certa distanza fisica ed emotiva. Grazie per essere venuto, disse, con voce appena udibile sopra il rumore della piazza affollata di turisti. Ordinai un caffè al cameriere che si era avvicinato, poi mi voltai verso di lei, in attesa. Non avevo intenzione di facilitargli il compito. Clara prese un respiro profondo, come per raccogliere il coraggio. Non so da dove cominciare a mise. Dall'inizio sarebbe appropriato, risposi, sorprendendo me stesso per il tono freddo che avevo usato. Mi raccontò allora se io che era successo dopo la sua partenza. L'uomo con cui era fuggita, un collega con cui aveva una relazione da mesi, aveva promesso di lasciarla lavorare a uno dei suoi progetti di investimento immobiliare. Ma dopo aver investito gran parte dei nostri risparmi nel progetto, lui era scomparso, lasciandola con una montagna di debiti o documenti che implicavano la sua complicità in alcune transazioni dubi. La banca dove abbiamo depositato i fondi è sotto indagine, disse, con voce tremante. La Guardia di Finanza ha congelato tutti i conti. Non mi è rimasto nulla, Marco. Assolutamente nulla. La guardai, cercando di trovare in me qualche briciolo di compassione. Ma tutto se io che sentivo era una strana sensazione di giustizia petica. Non lo auguravo del mal, ma non potevo fare a meno di pensare che stesse raccogliendo se io che aveva seminato. Mi dispiace sentirlo, dissi, e in parte era vero. Non provavo gioia per la sua soffranza, solo una sorta di rassegnata accettazione del fatto che lo azioni hanno conseguenze. Ho bisogno del tuo aiuto, disse infine, arrivando al vero motivo della sua visita. Non solo finanziariamente. Ho bisogno dei tuoi consigli, del tue competenze. Tu sei sempre stato bravo a risolvere situazioni complicate. Potresti parlare con alcuni avvocati che conosci, magari. La interruppe. Clara, non posso aiutarti. Lei mi guardò sorpresa, come se non avesse contemplato la possibilità di un rifiuto. Ma siamo stati sposati per 12 anni, protestò debolmente. Esatto. Siamo stati sposati. E poi hai deciso di andartene, portando via tutto lasciandomi con un messaggio. Non mi hai concesso nemmeno la dignità di un addio faxia a faxia. Le mie parole caderotte erano come pietre in uno stagno, creando un di silenzio. Clara abbassò lo sguardo, incapace di sostenere il mio. Ho commesso un errore terribile, mormorò. Lo so ora. Senti un gros in gola, non di emozione ma di realizzazione. Fino a quel momento, una parte di me aveva ancora sperato in una spiegazione, in qualcosa che potesse dare un senso al suo comportamento. Ma ora capivo che non sarà alcuna grande rivelazione in attesa, nessun mistero da svelare. Solo certe sbagliate le loro inevitabili conseguenze. Sì, hai commesso un errore, concordé. Ora devi affrontare le conseguenze del tu selt, proprio come ho dovuto fare io. Presi un sorso di caffè, orme freddo, sentendo una strana calma interior. Ti auguro sinceramente di risolverti, Clara. Lo dico sul serio. Ma devi farlo da sola. Mi alzai, lasciai alcuni euro sul tavolo per pagare il caffè, e mi chinai leggermente verso di lei. Hai scelto questa strada. Ora devi percorrerla fino in fondo. Clara mi guardò con occhi lucidi, ma non disse nulla. Non sarà più nulla da dire. Mentre mi allontanavo attraverso la piazza affollata,
senti il peso di anni di domande non risposte di risentimento sul varsi dal mispal. Per la prima volta, ero veramente libero. Non ero più l'uomo tradito o abbandonato, ma qualcuno che aveva attraversato una tempesta e ne era uscito più forte. Camminai sans ameta per le strat di Firenze, assaporando la sensazione di leggerezza che mi aveva invaso. Non provavo né gioia né trionfo per aver rifiutato di aiutar Clara, solo una tranquilla certezza di aver fatto la cosa giusta per me stesso. Che la sarà, seduto sulla piccola terrazza del mio appartamento con un bicchiere di Chianti, guardai le lucide e la città accendersi una dopo l'altra. Il futuro, che per mesi mi era sembrato incerto e minazioso, ora si apriva davanti a me pieno di possibilità. Un anno dopo l'incontro con Clara in Piazza della Signoria, la mia vita ha preso una direzione che non avrei mai immaginato. Firenze, che doveva essere solo una tappa temporanea, un rifugio dalla tempesta, è diventata la mia casa. Il progetto con Raffaele si è trasformato in qualcosa di più grande. Da consulenti esterni siamo diventati soci, fondando una piccola società di consulenza specializzata nel recupero di aziende artigianali in difficoltà. Rinascita Consulting l'abbiamo chiamata, un nome che riflette non solo il nostro lavoro, ma anche il mio percorso personale. Il nostro ufficio si trova in un vecchio edificio restaurato nel quartiere di Santa Croce, con soffitti alti e finestre che si affacciano su un cortile interno dove un vecchio olivo creste stardamente era isiotoli. Abbiamo assento di giovani neolaureati in economia e una segretaria, creando una piccola squadra affiatata e motivata. Il lavoro mi appassiona come non mi accadeva da anni. Ce accent grave qualcosa di profondamente gratificante nel vedere un'azienda familiare che rischiava di chiudere ritrovare il suo equilibrio e prosperare di nuovo. Il pastificio artigianale che era stato il mio primo progetto ora esporta in tutta Europa. La bottega di ceramica ha aperto un piccolo museo e organizza corsi per turisti. Storie di rinascita che rispecchiano la mia. Ho lasciato il monolocale in via dei Seragli e ho comprato un piccolo appartamento in piazza Santo Spirito. Non è lussuoso, ma ha una terrazza da cui posso vedere i tetti di Firenze e le colline circostanti. L'ho arredato poco a poco, prendendo il mio tempo, segliando ogni peso con cura. È uno spazio che riflette chi sono ora, non chi ero o chi credevo di dover essere. La casa di Roma l'ho venduta. Non sono mai tornato a prendervi le micose. Ho incaricato un servizio di traslochi di impacchetar tutto e spedirmi solo se io che volevo tenere, libri, alcuni ricordi di famiglia, pochi oggetti personali. Il resto l'ho donato. Non volevo essere appesantito da un passato che non mi apparteneva più. Ho saputo, attraverso conoscenze comuni, che Clara è tornata a Napoli, la sua città natale. A quanto pare, è riuscita a evitare che le Galiceri, ma ha perso quasi tutto. Lavora come insegnante in una scuola privata. Non provo ancora né issue a confronti, solo una sorta di distacco compassionevole. Le nostre vite si sono separate completamente, comme du strat che divergono in direzioni opposte. Socialmente, la mia vita è più ricca di quanto non è lo sia mai stata. Ho stretto amicizia con alcuni colleghi, con i proprietari dell'azienda con cui lavoriamo, con i vicini del quartiere. Non sono relazioni profonde come quelle di una vita, ma sono autentiche, basate su chi sono realmente, non su chi credevo di dover essere per compiacere gli altri. Ho anche ripreso a suonare la chitarra, una passione che avevo abbandonato dopo l'università. Mi sono iscritto a un piccolo gruppo di musica folk che si riunisce ogni mercoledì sera in un circolo culturale vicino a casa mia. Non siamo certo pronti per esibirsi al Teatro della Pergola, ma quelle serate di musica e risate sono diventate un appuntamento fisso nella mia settimana. Ogni tanto, Raffaele e sua moglie Teresa mi invitano a cena. Hanno di bambini piccoli, e la loro casa è sempre piena di caos e vitalità. Mi piace osservare la loro famiglia, non con invidia ma con una sorta di apprezzamento distaccato per la bellezza di ciò che hanno costruito insieme. Ho iniziato a viaggiare di nuovo, non per lavoro ma per piacere. Brevi viaggi in città italiane che non avevo mai visitato, Mantova, Ravenna, Matera. Viaggi solitari in cui mi godo la libertà di seguire i miei ritmi, di fermarmi dove voglio, di cambiare programma all'ultimo momento. Ce accent grave un piacere particolare nell'essere responsabile solo di se stessi, un piacere che sto imparando ad apprezzare.
La sera, spesso misiedo sulla terrazza con un bicchiere divino, guardando il sol tramontar dietro le colline del Chianti. In che momenti, ripenso a come tutto è cambiato. Al messaggio che mi ha distrutto, alla casa vuota, al peso schiacciante della solitudine. E poi alla lenta, faticosa risalita. E piccoli passi quotidianici, uno dopo l'altro, mi hanno portato qui. Non dirò che sono grato perché lo che è successo. Non so accent grave nulla di romantico o edificante nel tradimento o nell'abbandono. Ma posso dire che ho imparato, che sono cresciuto, che ho scoperto in me risorse che non sapevo di posder. La cicatrice che porto dentro è ancora visibile, ma non fa più mal al tocco. E diventata parte di me, apprendere non dicevo che ho perso, ma dicevo che ho trovato, la capacità di cadere o rialzarmi, di perder tutto e ricominciare, di costruire una vita nuova dal masri della vecchia. Qualche settimana fa, ho ricevuto una lettera dall'avvocato che ha seguito il mio divorzio. Clara ha firmato finalmente tutti i documenti necessari per concludere formalmente il nostro matrimonio. Era l'ultimo legame che si univa, ora anch'ello si è sciolto. Ho festeggiato da solo, con una bottiglia di prosecco sulla terrazza. Non era una celebrazione della fine del matrimonio, ma piuttosto un brindisi all'inizio di un nuovo capitolo. Alla libertà di scrivere la propria storia, pagina dopo pagina, senza saper dove porterà, ma con la fiducia di poter affrontare qualsiasi cosa il futuro riservi. La vita mi ha insegnato che nulla è garantito, che tutto può cambiare in un istante. Ma mi ha anche mostrato che proprio in quella fragilità, in quella incertezza, risiede la possibilità di crescita e rinnovamento. Che a volte dobbiamo perdere tutto per trovare se io che d'avrò conta. E così vado avanti, un giorno alla volta, costruendo pazientemente una vita che è veramente mia. Non perfetta, non sempre facile, ma autentica. Una vita in cui la dignità e la resilienza sono le vere ricchezze che nessuno può portarmi via.